Codice 17 Alessandro Moro, Codice 18 d'Argentalino, Codice 19 Mahmood, Codice 20 Mr. Rayne, Codice 21 Negramaro, Codice 22 Peppa, Codice 23 il volo, Codice 24 Diodato, Codice 25 la 7, Codice 26 il 3, Codice 27 Big Mama, Codice 28 Maninni, Codice 29 fredde panna, Codice 30 Renga Neck.